Tutorial di come montare questi strap lock Prima cosa buttiamo via le istruzioni Svitiamo il sistema vecchio Mi raccomando non perdete questo feltrino Nel mio caso la vite originale è pressa poco uguale Non dovrò fare modifiche Sul foro la vitiamo Siate prudenti Ripetiamo la stessa cosa da questa parte Prendete il resto del kit Mettete via rondella e questo affare qua Questo pezzo qua Insieme a questo Lo inseriamo all'esterno Mettiamo questa rondella Adesso non ci resta che appoggiare questo Ecco Ora quando suoniamo basterà Ecco vedi Arrivi qua con la tua bella chitarrina Metti la tua tracolla Suona Una volta che hai finito Fai così Tolli